Ciao ragazzi, i buoni sapori nella terra del Soave nascono di mattina presto, perché i casari, quelli che fanno il Monte Veronese, hanno cominciato a lavorare prima dell'alba. E questo infatti è il prodotto della montagna veronese, quello che nasce poco qui sopra. Io sono a Roncà in questo momento, ma il latte che serve per fare questo formaggio arriva ancora oggi dalle stalle della Lessinia. Ma la bontà di un formaggio non è soltanto quella che si assaggia, non è soltanto quella che nasce da un processo produttivo. La bontà di un formaggio è quella che racconta la sua storia, perché questo è il risultato di un percorso durato decenni, secoli. Qui dentro c'è un concentrato di esperienze ed è per questo che un formaggio allora non è soltanto un prodotto alimentare, è anche un racconto. Per fare del latte non si danno fertilizzanti, non si danno concimi, non si danno prodotti chimici, per cui il formaggio è naturale, è un prodotto fatto da sempre, per cui nessuno può dirmi che non abbiamo memoria ancestrale. Quindi una forma di Monte Veronese non è solo una forma di formaggio? No, è una scrittura, direi, che poi si può tradurre poesia, si può tradurre in tecnica, però se ci pensiamo bene tutto quello che viene fatto è un libro. E il libro che ha scritto la tua famiglia quanto è lungo? Il libro che dovremmo scrivere della mia famiglia è lungo 3 generazioni, per cui mio nonno era un casaro turnario che faceva il formaggio a turno, no? Quando avevano tanto latte tutti insieme facevano il formaggio, però lui aveva una marcia in più, molto probabilmente aveva passione di questo mestiere e l'ha tramandato ai figli, ai nipoti e a tutta la nostra famiglia. Quindi c'è il gusto della famiglia, del formaggio di casa ancora? Sì, questo sapore, questo gusto di famiglia noi proprio non lo dimentichiamo, perché ce l'abbiamo tutte le mattine, cioè tutte le mattine ci vediamo, stiamo insieme, quelle difficoltà, quei piaceri di quello che è questo tipo di vita, senza domeniche o comunque senza avere tantissimo spazio per noi stessi, ma però quella passione di dire anche oggi ho fatto un qualcosa che veramente dovrà dire una poesia a qualcuno che lo assaggerà. Il maiale era sacro nella vita contadina di un tempo. Perché? Perché rappresentava la riserva di cibo per i mesi invernali, ma anche oltre. La cultura che c'era nelle corti era quella della lavorazione e della conservazione, in un percorso che però nel corso del tempo ha via via visto nobilitare queste fasi, arrivando a far diventare tipicità riconosciuta ciò che un tempo semplicemente si faceva in casa. Ed è una filosofia che Marco, qui nel suo prosciuttificio, sta portando avanti da più generazioni, qui, nella terra del vino. Soave non è solo la terra del vino ed è il Soave classico del Recioto, ma è anche la terra del prosciutto da 4 generazioni ormai, perché adesso oltre a mio nonno Pietro, mio papà Carmelo, io e poi c'è anche mio figlio Luca che sta iniziando questa attività. Perché qui la cultura del maiale ha origini antiche. Ah sì, perché praticamente nel Veneto, diciamo in tutto il Veneto, comunque c'è sempre stata la tradizione del maiale fatto in casa e quindi per poter protrarre la durata della carne dall'inverno poi a tutto il resto dell'anno. E quindi noi abbiamo preso questa tradizione e l'abbiamo ampliata con la produzione di prosciutti. Uno pensa che queste colline siano ottime per il vino ed effettivamente è così. E ai prosciutti che cosa apporta l'aria di questa terra? Ma noi abbiamo scelto questo punto della zona del Soave perché c'è una confluenza di arie che provengono dai nostri monti e quindi cerchiamo di sfruttare anche con
un arieggiamento, un'ossicinazione del prodotto particolare. Quali sono le caratteristiche più importanti di questo prosciutto? Ma noi abbiamo un prosciutto che è fatto con cosce di maiali nazionali, viene stagionato e lavorato artigianalmente, perché come vedete noi siamo una produzione artigianale, e quindi con particolare cura e attenzione ad ogni coscia. Cerchiamo di fare un prodotto dal colore chiaro, dal gusto sapido e intenso, che però è allo stesso tempo dolce, e con una stagionatura che esalti il gusto della carne. Cosa si prova a portare avanti una tradizione come questa? Ma è anche una soddisfazione, è anche un ricordo di mio nonno e di mio papà, di quello che mi hanno insegnato da bambino. Io il primo prosciutto che ho fatto insieme con mio nonno quando ho cominciato a farlo avevo 6 anni. È ancora buono come un tempo? E speriamo che sia anche migliorato, a dire la verità. E poi c'è l'ulivo, altra pianta caratteristica di questo territorio ed estremamente importante, perché un tempo avere delle piante di olivo significava garantirsi quell'olio che era fondamentale per la vita alimentare delle famiglie. E oggi anche questa pianta, così significativa per l'economia familiare, è diventata significativa per l'economia di un territorio, al punto che sono veramente tante le imprese che hanno deciso di investire in questo settore. E allora andiamo a capire che cosa vuol dire fare olio oggi, però ricordando, facendo sempre leva sulla memoria di ciò che è stato fino ad oggi questa pianta. L'olio è una memoria storica di questo territorio? Assolutamente sì. Basta solo pensare alle varietà di olive storiche di questo territorio ad est di Verona. Ci sono 2 varietà autoctone che sono il Favarolo e il Grignano. Specialmente il Grignano a noi siamo particolarmente legati proprio da un legame di cuore e di anima, perché specialmente nel dopoguerra, quando non c'era molto da mangiare e le situazioni, le famiglie storiche della zona erano un po' leggermente in difficoltà, sapere di avere il Grignano che ti dava la certezza di avere poco, ma sicuramente un po' di olio per far sopravvivere le famiglie tutti gli anni è stata una cosa incredibile. Cos'è rimasto di quella memoria lì adesso? La nostra storia, il nostro percorso, la nostra tradizione, famiglie che hanno lavorato per oltre 50 anni, il nostro frantoio ha più di 50 anni di storia e ha cercato di rispettare il passato, rispettare la tradizione, guardando però sempre avanti al futuro. E quindi è vero, non abbandoniamo mai queste nostre varietà che rappresentano l'unicità del nostro territorio, ma cerchiamo di lavorarle con professionalità e nel modo migliore possibile con le conoscenze che abbiamo adesso. Se uno deve andare via con un pezzo della tua storia, no? Della famiglia tua, di tuo marito, eccetera, qual è l'elemento che veramente ti piacerebbe di più che gli rimanesse dentro a chi viene qui, di voi? La passione. So che la passione magari è un vocabolo che si usa molto spesso, però se riguardiamo il nostro passato, anche mio marito che in realtà è il vero produttore, io sono stata portata qui dalla città per amore di una persona, di un uomo che poi è diventato mio marito. Lui non pensava di fare questo mestiere, ma a forza di guardarlo tutti gli anni nel periodo della lavorazione delle olive, quindi nel periodo di novembre, guardare questi suoi genitori che con amore, dedizione, anche con tanta fatica hanno lavorato le olive per 50, 60, 70 anni, lo ha avvicinato talmente tanto, talmente si è avvicinato con umiltà, con passione, con amore, e in realtà ha scoperto che avrebbe fatto questo lavoro scrivendo un tema alla maturità, e la commissione della scuola gli ha detto: ma è talmente bello, tu lavorerai le olive, è vero? E lui ha detto: in realtà non ci ho mai pensato, ma penso che lo farò, ed è così stato. Quindi siamo nel 1990 e adesso siamo nel 2020 e siamo ancora qua.